Barcellona ve le spiegate, patti vittoriosa nel derby con la zannella basket Cefalu, i giallorossi del Longano brindano alla seconda vittoria consecutiva in altre tante gare disputate nel nuovo anno solare. Stavolta a cadere sotto i colpi di Sereni e compagni è stata la mastria vending Catanzaro che si è resa alla maggiore voglia di vincere dei barcellonesi. Tra gli uomini di coach Milan Nisic spicca la vena realizzativa di Fabio Stefanini autore di 19 punti, in doppia cifra anche il solito Daniele Grilli con 15 punti messi al referto, Giacomo Sereni e Luigi Brunetti con 12 punti ciascuno. Ancora una prova corale che lascia ben sperare al giro di Boa, in occasione del prossimo turno con l'inizio del girone di ritorno Barcellona dovrà affrontare in trasferta il derby con la zannella basket Cefalu. Cefalu chiamata a riscattare la sconfitta subita ieri al pala Serrano nello scontro tutto siciliano con la sport e cultura Patti. Dopo aver ceduto a testa alta in casa della capolista Valmontone, i ragazzi guidati da coach Pippo Sidoti hanno conquistato la prima vittoria del 2017 ricacciando a mani vuote proprio i biancazzurri. Risultato finale di 85 a 71, spiccano i 23 punti di Cicivei, i 21 di Antonino Sidoti e i 17 di Daro Gullo. In doppia cifra anche Luca Bolletta con 11 punti e Giuseppe Costantino con 10 punti realizzati. Per il prossimo turno Patti ospita la Stella Azzurra Roma e Cefalu appunto dovrà vedersela con Barcellona.